Q-Q-Q-Q-Q Qualcuno ha creato quell'uomo di neve, non è finita E non finirà, motivo in più per godersi i momenti tranquilli e adesso Abbiamo un momento tranquillo Lo so, però devo fare una cosa Certo, è chiaro, fa pure Ma non dirmi più che non mi stai evitando perché sono un tipo perspicace e questo è un modo per evitare Sì, lo so, hai ragione È solo che adesso mi sento troppo in colpa Per regina? A causa mia ha perso qualcuno a cui teneva molto No, non è solo per regina, c'è dell'altro, non è vero Sì, paziente Ho tutto il tempo del mondo Sempre che non appaia un altro mostro e mi uccida Suono, lasci un uomo avere da solo Non mi va di bere né di avere un uomo Mi dispiace se non ti ho ascoltata So che senti di avere il peso del mondo sulle spalle Ma a un certo punto, anche se siamo diversi, dovrai imparare a fidarti di me Pensi che sia questo il problema, che non mi fido di te Non è questo il problema Ma certo che mi fido di te E perché continui ad allontanarti? Perché tutti quelli con cui sono stata sono morti Nella, Graham, persino Walsh Ho sempre perso tutti Io non posso perdere anche te Tesoro, non devi preoccuparti per me Se c'è una cosa che so fare bene È sopravvivere Grazie